Benjamin, vieni ad aiutarci. Per favore, Benjamin si è nascosto. Non riusciamo a trovarlo. Oh, non ho più l'età. Ma io sono un po' in pensiero. Lo chiamiamo e non risponde. Va bene, andiamo a vedere. Abbiamo girato intorno alla casa. Non è permesso nascondersi dentro. Mi sembra di averlo visto laggiù. Dove? Io non vedo niente. Guardate bene. Imparate ad osservare. Ma dov'è? Eccolo là! Come ha fatto, eh? Papà Castoro, tu l'avevi visto? Sì, certo. Fammi posto. Voglio raccontarvi una storia. Vicino ad un bosco c'è un giardino e in questo giardino c'è la casa di Gallina Rossa. In cucina e in camera tutto è pulito ed in ordine, non un filo di polvere sui mobili. Gallina Rossa è una brava massaia. Fiori nei vasi e alle finestre belle tendine ben stirate. La sua amica Tortorella viene a farle visita tutti i giorni. Siedono l'una di fronte all'altra, bevono un bicchierino di vino zuccherato e sgranocchiano pasticcini secchi, oppure lavorano chiacchierando. La Tortorella fa la maglia, la Gallina Rossa preferisce cucire o rammendare, ha sempre in tasca ago, ditale e un paio di forbici, sempre pronta a rammendare qualche strappo qua o là, così tutti parlano bene di lei. Che brava gallina questa Gallina Rossa! Come bella e grassottella! Molto grassottella. La volpe con le orecchie sempre dritte ha sentito. Ha detto grassottella? Grassottella! Con l'acquolina in bocca corre a casa. Grassottella, grassottella, è tutta grassottella! Che cosa c'è? Sei impazzito? Vicino al bosco c'è una gallina. Una gallina come si deve, grassa al punto giusto. Vado subito ad acchiapparla. Presto, dammi un sacco, prepara il paiolo, fai bollire l'acqua. Va bene. La faremo cuocere e ce la mangeremo, questa gallina rossa. Che volpe in gamba, che amore di volpe. La volpe fila come il vento. Si avvicina pian piano e si nasconde dietro ad un albero. In quell'istante la porta si apre. Arrivederci, Tortorella, a domani. A domani, Gallina Rossa, arrivederci. Gallina Rossa va a prendere la legna nella legnaia. La volpe senza far rumore si nasconde dietro la porta. Gallina Rossa prende la legna e rientra tranquilla. Ma... Hop! La volpe la afferra e l'infila nel sacco così rapidamente che la poveretta non ha neppure il tempo di aprire il becco. Ti ho presa, bella mia! Sacco in spalle, la volpe se ne va fischiettando. Gallina Rossa è stordita, soffoca, si dimena nel sacco e lancia dei cocò pieni di terrore. Ma chi la sentirà? Chi la sentirà? La Tortorella è lì vicino. Capisce che la volpe ha preso Gallina Rossa per mangiarla. E il cuore le batte forte. Svolazza e saltella sbattendo le ali a qualche passo dalla volpe. Una Tortorella ferita, che occasione! Aspetta, piccolina, c'è posto anche per te nel mio paiolo. Fa per afferrarla e op, lei salta e si posa qualche metro più in là. In un batter d'occhio Gallina Rossa prende le forbici dalla tasca, crac, crac, taglia la tela e eccola libera. Poi infila una grossa pietra nel sacco. Ricuce con cura lo strappo, rimette nella tasca ago e filo di tale e forbici e corre, corre via verso casa. Cane d'un cane, la devo prendere questa bestiaccia! La Tortorella vola in alto e vede Gallina Rossa rientrare a casa. Rassicurata vola sempre più in alto. Almeno questa non mi scappa di sicuro. Sacco in spalla, la volpe rientra a casa brontolando. La tavola è pronta e l'acqua nel paiolo bolle. L'hai presa? Sì, l'ho presa. Tieni, senti com'è pesante. Che buon pranzetto faremo. Si avvicinano tutte e due al paiolo. Aprono il sacco. Lo rovesciano nell'acqua che bolle e la pietra cade. L'acqua bollente schizza e li scotta così forte che i due volponi scappano urlando nel bosco. Non si